E allora eccoci tornati in studio, veniamo allora all'attualità politica, veniamo all'autonomia del Veneto. Allora è stata la settimana decisiva per la formazione del nuovo governo, un Conte bis, 21 ministri. Per il Veneto è andata così così, ma sentiamo questo servizio che ci introduce all'argomento. Il 66esimo governo della Repubblica Italiana è ufficialmente insediato. Con la cerimonia del giuramento dei nuovi ministri al Quirinale davanti al Presidente della Repubblica, il governo Conte bis a trazione giallo-rossa è pronto a mettersi al lavoro. Prima riunione del Consiglio a Palazzo Chigi, subito dopo il tradizionale scambio della campanella consegnata a Conte, che subentra a se stesso, alla presenza dei due sottosegretari alla Presidenza, l'uscente leghista Giorgetti e il suo successore, il grillino Riccardo Fraccaro. Proprio Fraccaro è uno dei due soli veneti che compongono la nuova squadra di governo. Pentastellato trevigiano di 37 anni, Fraccaro nell'esecutivo uscente era titolare del Dicastero per i rapporti con il Parlamento e oggi sale di grado e assume l'incarico di sottosegretario alla Presidenza. Il Veneto, che sino alla crisi aveva 3 suoi rappresentanti in Consiglio dei Ministri, ora ne perde 2 e mantiene un solo ministero, per di più senza portafoglio. È quello affidato al bellunese Federico D'Incà, a sua volta deputato del Movimento 5 Stelle, che succede al collega come nuovo ministro dei rapporti col Parlamento. Una punta di Veneto arriva invece al Viminale, ma solo di striscio. Luciana Lamorgese, nuovo ministro dell'Interno, era stata prefetto di Venezia dal 2010 al 2012 e contemporaneamente commissario regionale per la gestione dell'emergenza profughi. Il Veneto, a conti fatti, rimane perciò quasi a bocca asciutta, perde le sue quote nell'esecutivo, vedendo esclusa la sua parte leghista e gli ex ministri Lorenzo Fontana ed Erika Stefani. Perde soprattutto il Ministero per le Autonomie, un dicastero in precedenza affidato proprio alla vicentina Stefani, che nel nuovo quadro esecutivo finisce nelle mani del democratico Francesco Boccia. Difficile ipotizzare ora la sorte a cui sarà destinata la partita dell'autonomia differenziata tanto cara alla Lega, ma in regione anche alle forze di opposizione. Che futuro avrà ora il referendum plebiscitario con cui veneti, lombardi ed emiliani avevano chiesto maggiori autonomie? La risposta arriverà forse dal nuovo ministro Boccia, ma il fatto che proprio il PD nella discussione sulle autonomie fosse stato il primo a mettersi fortemente di traverso non pare facilitare un percorso in discesa. Allora nasce il problema, appunto, il primo problema di questa autonomia. Un'autonomia molto difficile da fare adesso, perché mi pare che non ci sia quella sorta di intesa, ma io pongo un problema. Salvini voleva veramente lasciare che l'Italia fosse smembrata in tante regioni autonome? Prego. No, partiamo dal presupposto che un ministro che si chiama Boccia difficilmente promuove l'autonomia, uno la boccia e quindi il problema. La bocciata in partenza, va bene. Io non credo che per Salvini fosse una priorità l'autonomia, altrimenti come ha fatto votare Silvia, non il sottoscritto, reddito di cittadinanza e decreto dignità, con la stessa veemenza e con la stessa forza avrebbe fatto votare ai grillini anche l'autonomia. Credo che ci fosse un calcolo politico, che era quello relativo alle praterie del sud, che intendeva in qualche maniera giudicarsi, e non vorrei che ci fosse anche tutto un problema interno alla Lega relativo al fatto che l'autonomia di fatto rafforzasse troppo il governatore del Veneto Luca Zaia, che si è prodigato in una serie di annunci costanti e continui da 14 mesi a questa parte, che sembrava che ogni settimana ci fosse. Quindi lei pensa che Zaia io non credo che Salvini potrebbe essere un competitor di Salvini? È un competitor. È sicuramente l'unico competitor che gli è rimasto da lui. Cioè, allora, difficilmente io mi occupo di casa degli altri, e quando mi occupo di casa degli altri lo faccio con il rispetto e la devozione che devo alla casa degli altri. E lo dico qual è la mia opinione personale, non voglio avere assolutamente la verità in tasca. Io credo che l'unico vero competitor di Matteo Salvini, al di là dei tweet e dell'essere entrambi dei grandi comunicatori, io credo che, contrariamente a Matteo Salvini, Luca Zaia abbia dimostrato una capacità amministrativa 20 volte superiore a quella di Matteo Salvini. Credo, e lo ripeto, che non fosse una priorità, altrimenti l'avrebbe perseguita con la stessa determinazione con cui i grillini hanno perseguito la loro iniziativa bandiera, e cioè il reddito di cittadinanza, e quindi credo che se era difficile prima diventi ancora più difficile adesso. Capisco l'imbarazzo dei miei colleghi leghisti, perché oggettivamente
non è facile per loro essere oggi all'opposizione e non aver concretizzato quella grande partita che era l'autonomia, difficilmente spiegabile. Questa apertura, diciamo, dove mettiamo in dubbio l'autentica volontà da parte di Salvini di promuovere un'autonomia. No, io non ho sicuramente questa visione e al contrario penso che Matteo Salvini abbia depositato le mozioni di sfiducia nei confronti di Conte perché è consapevole del fatto che con i 5 Stelle non si sarebbero portati a casa risultati e non sarebbero stati rispettati i punti del contratto di governo che era stato sottoscritto l'anno scorso. Ricordiamo che i 5 Stelle erano una controparte contrattuale perché non abbiamo mai avuto una grandissima affinità dal punto di vista politico, probabilmente ne vedo molta di più con il PD perché hanno entrambi un orientamento a sinistra e filo europeista, mi pare di vedere in quest'ultimo periodo, e anzi penso che Salvini avesse colto proprio questo orientamento pro-Europa dei 5 Stelle che abbiamo visto manifestarsi anche nel voto a favore di Ursula von der Leyen. E quindi una divisione tra il sovranismo di Salvini e il filo europeismo dei 5 Stelle. Ripeto, penso che Salvini e il ministro Stefani, che ha lavorato tantissimo per la causa dell'autonomia, fossero consapevoli del fatto che il risultato sarebbe mancato. Abbiamo visto più volte le dure prese di posizione del ministro Lezzi nei confronti del Nord, nei confronti del Veneto, aveva in mente il fondo di coesione per il Sud. Abbiamo visto dichiarazioni anche molto pesanti di Carla Ruocco, che era il presidente della mia commissione, la Commissione Finanze, che ha dichiarato alla stampa proprio nelle ultime settimane che secondo uno studio della Commissione Finanze, che in realtà non è mai stato fatto, sarebbe il Sud a essere discriminato rispetto al Nord in termini di trasferimenti, il che non corrisponde a verità, perché si sa che la maggior parte del gettito proviene dalle regioni più produttive, quindi dalle regioni del centro-nord, che sono quelle che invocano l'autonomia. La invocano per quale motivo? Per trattenere le risorse nel loro territorio. Essere responsabili vuol dire rendere conto di come vengono gestite le risorse. Sì, ma lei pensa che in questo scontro, che ormai diciamo che il vaso era pieno, l'ultima goccia sia stata una frase provocatoria ma presa al volo dei pieni poteri di Salvini? Perché mi ricordo un po' i pieni poteri del giovane Hitler, no? Io posso dirvi molto sinceramente come sono andate le cose. Negli ultimi giorni prima della pausa estiva, abbiamo terminato il 2 agosto, c'era il timore che non passasse il decreto sicurezza bis che doveva incassare la fiducia del Senato. Superato quello scoglio, anche se per pochi voti, nessuno si aspettava una presa di posizione così forte di Matteo Salvini, ma penso che sia stata determinata dal voto contrario dei 5 Stelle sulla TAV, perché in quel momento si sono trovati isolati rispetto a tutte le altre forze politiche, anche rispetto al PD, che non si è mai dichiarato contrario alle opere pubbliche o alle grandi infrastrutture. Penso che con quel voto... A seconda dell'epoca, perché il PD in parte ha detto no TAV, poi ha detto sì TAV, ma questo fa parte della politica del Io PD. vedo ad esempio a livello locale, a livello vicentino, dove dovrebbe passare la TAV Brescia-Padova, ci eravamo trovati, tutte le forze politiche, ad eccezione dei 5 Stelle, si erano trovate convergenti sul tema. I 5 Stelle non si sono mai nemmeno presentati agli incontri che abbiamo tenuto in provincia, mentre c'è sempre stata una grande coesione tra Lega, Forza Italia, Fratelli d'Italia e il PD. E quindi, ripeto, no alle grandi opere, no all'autonomia, i 5 Stelle si erano rivelati il movimento dei no, continuavano a manifestare contrarietà a tutto. E Matteo Salvini ha risposto anche a istanze della nostra base elettorale, dei nostri militanti, perché ricordo con quanta insistenza continuavano a chiederci staccatevi dai 5 Stelle, mollate i 5 Stelle, non ne possiamo più dei 5 Stelle, perché hanno digerito male alcune misure come il reddito di cittadinanza che hanno carattere soltanto assistenzialista e statalista. Certo. Penso che ci fosse proprio una divergenza di visioni e che non sia stato facile per i ministri del governo Conte 1 lavorare insieme per 14 mesi. Mi ricordo appunto quello che mi raccontava il ministro Stefani, che tra l'altro è una mia collega, è una mia amica da tanti anni,
quanti mal di pancia le sono venuti, quanti mal di testa le sono venuti, perché alla sera si decideva una cosa e la mattina dopo veniva completamente stravolta. Alessio Morosì, allora, sta autonomia sa da fare o non sa da fare? Ma io credo che si sia giocato troppo su questo tema e si sia dimenticato da parte di tutti gli attori sulla scena politica, soprattutto romana, ma indirettamente anche veneta, che 2.300.000 veneti il 22 ottobre di 2 anni fa avevano detto massicciamente, 98,1% sì alle 23 materie. Ma anche i lombardi? I lombardi in misura diversa, con un referendum molto più debole, con minor convinzione, ma chi ha trascinato è stato il Veneto sicuramente, e ancora oggi il Veneto è una realtà che è difficile da metabolizzare per la politica, quindi sarà un problema anche per questo governo. Io credo che Boccia, se non ravvede le sue precedenti posizioni, l'avrà dura. A parte, facciamo una premessa politica, questo governo non può durare, perché è frutto soltanto di una scelta di escludere Salvini e la Lega. Questo è evidente, perché i due soggetti oggi che partecipano a questa nuova esperienza di governo se ne sono dette di tutti i colori, al limite delle querele, fino a qualche giorno prima dell'incontro. Quindi c'è stata una regia che intanto ha dato un consenso a livello europeo, e questo ha condizionato i due ad accettare questo compromesso. Tant'è vero lo spread che scende, Gentiloni subito che va a incontrare la prossima commissaria europea. Insomma, abbiamo una situazione europea che ha voluto favorire il cambiamento e ha voluto arrestare, bloccare il percorso politico di Salvini, che ormai era arrivato. È giusto quello che dice, a consensi elevatissimi. Blocca. Prego. Gentiloni va a parlare con la commissaria europea. Non si può immaginare che se continuava il governo precedente il commissario sarebbe stato della Lega, vista anche la quantità di... Certo, certo. Quindi... ma è questo il punto, che sì. Salvini è stato improvvido, non è di entrare in casa degli altri, perché il governo è il governo di tutti, no? E quindi è giusto che valutiamo. È stato improvvido, ma è anche comprensibile, perché nessuno si aspettava, e tantomeno lui, che il 5 Stelle, lasciato solo, quindi abbandonato in questo contratto di governo, potesse stringere matrimonio politico con il PD. Era una cosa impensabile, a tutti impensabile. E invece, quindi, guardando i sondaggi... il PD è stato estremamente riservato nel fare questo il PD ha fatto una scelta di interesse, altrimenti era fuori fino alla fine della legislatura. Ecco, ha fatto una scelta di utilità. Questo è Coppelliti, che è del PD. Ecco. Ma non c'era una, diciamo, sotto questo matrimonio sa da fare? No, guarda, non c'era tra PD e 5 Stelle? Guarda, glielo dico come la vedo io questa faccenda. No, come lei la sa. Perché come la so io. Allora, io ho avuto la fortuna di fare un post su Facebook l'8 agosto dicendo dobbiamo avere senso di responsabilità. E dove teorizzavo questa unione politica per fare un nuovo governo, per mettere fuori gioco Salvini, per essere chiari. Perché, allora, banalmente, le cose sono tutto sommato molto semplici. La Lega ha preso il 34% delle europee e ha continuato a salire nel consenso, diciamo, nei sondaggi fino al 38,8%, mi pare, quasi 39%. E da qui la richiesta di pieni poteri. A questo punto si è convinto, Giorgetti erano 6 mesi che glielo diceva, che doveva staccare la spina, si è convinto e ha detto va bene, allora mandiamo tutti a casa, sicuro che noi non ci saremmo mai messi d'accordo con il Movimento 5 Stelle. Il mio mentore Matteo Renzi invece si è alzato una mattina e ha detto sapete che vi dico? Metto da parte tutti i rancori personali e non consegno il mio paese alla destra di Salvini e alla destra di Fratelli d'Italia, perché ovviamente si sarebbero messi d'accordo e avrebbero governato per i prossimi 10 anni. Il governo che non è avvenuto tra il 5 Stelle e il PD, diciamo quando è nato... Un ventennio, dopo le elezioni...
la prima proposta è stata col PD, tra 5 Stelle e PD. E Renzi, a quello che ne so io, ha rifiutato perché ce l'aveva a morte col 5 Stelle. Adesso ha messo da parte le sue questioni personali e ha detto va bene, il matrimonio sa da fare, giusto? Ma allora che politica perché aveva è? le questioni personali molto più importanti con scusate, è una politica umorale o una politica basata sulle effettive esigenze del paese? Solo di interessi la politica che si muove in questa direzione, solo di interessi e anche eteroguidati. No, ma soprattutto scusate, fatemi dire il punto di vista nostro. Il punto di vista nostro è questo. Il giorno dopo le elezioni del 4 marzo del 2018, se c'era un sicuro perdente, una squadra politica che aveva perso le elezioni, quelli eravamo noi. Certo. Pur essendo arrivati secondi, deve essere chiaro che noi avevamo più voti della Lega. Sarebbe stato il governo più forte dell'epoca. Ecco. Sì, noi eravamo in coalizione tutti assieme. Voi eravate in coalizione, però la Lega spacca la coalizione e se ne va a fare quindi i primi voltagabbana sono stati quelli della Lega, no? Allora, io non li voglio chiamare voltagabbana. Qui il punto è non c'era la maggioranza. Il punto è che le maggioranze si fanno in Parlamento. Visto il risultato che ha ottenuto la Lega, ha fatto benissimo. Perché si è trovata una pancia debole di fronte a uno che è entrata col 17% al governo ed è arrivata al 34%. Sai cosa le dico? Spero di fare altrettanto. Noi entriamo col 18, spero di arrivare al 36 nel giro di un anno, grazie anche a Boccia e alla sua posizione sull'autonomia, che mi vede assolutamente favorevole contro l'autonomia. Coraggioso però. Contro l'autonomia. Io vado in tutte le trasmissioni a dire che sono contro l'autonomia. Silvia, allora tutti sono, mi pare, una parte favorevole, una parte contraria, ma questa autonomia può essere un motivo importante per riuscire a portare a casa altre, diciamo, preferenze per la Lega. Il Veneto si può sconfiggere dicendo no all'autonomia? Allora, rispetto a quello che ha detto prima l'amico Luca De Carlo, perché lo considero tale, e abbiamo anche una certa convergenza dal punto di vista politico, nonostante la Lega l'anno scorso sia andata al governo con i 5 Stelle. Sì, vabbè, vi perdoniamo. Tornate a Canossa, cospargetevi il capo di cenere. Per il reddito di cittadinanza è bastato stanziare delle risorse e stabilire dei criteri. Il percorso dell'autonomia è stato molto complicato perché, secondo la Costituzione, bisogna determinare i livelli essenziali delle prestazioni riferibili a tutto il territorio nazionale. Bene. E non si è mai individuato un criterio. Su cosa ci fondiamo? La media, la mediana? Come li determiniamo questi livelli essenziali? Per cui in un primo momento si era stabilito che il trasferimento di risorse sarebbe avvenuto a costo storico. Tuttavia è imprescindibile, secondo Costituzione, a Costituzione vigente, è imprescindibile la determinazione di questi LEP, livelli essenziali delle prestazioni. È quello che sostiene anche l'attuale ministro Boccia, che pur non si rivela così favorevole rispetto all'autonomia differenziata. Ha detto che verrà personalmente a parlare con il governatore Zaia e con Fontana. Mi pare di cogliere che lui abbia un'idea diversa da quella che noi abbiamo perseguito finora. Che ricordiamo che qua in Veneto, tra l'altro, un'autonomia che è stata sostenuta praticamente da tutte le forze politiche. Esattamente, è un referendum che ha avuto un amplissimo grado di consenso, la richiesta di 23 materie, la richiesta di trattenere i 9 decimi del gettito delle risorse riferibili al territorio regionale. Era il quesito del referendum. Non ci però può essere era questa. quello che auspicava il Non ci può governatore essere Zaia. questa. Avete giocato su questa proposta, ma non si può neanche mettere il nostro obiettivo è quello chiaramente di trattenere nel territorio quante più risorse possibili. I 5 Stelle avevano un'idea ancora diversa, era quella per la quale l'extragettito avrebbe dovuto confluire in un fondo perequativo da redistribuire a livello nazionale.
e anche rispetto a questi noi eravamo contrari perché certo. l'extragettito delle entrate tributarie riferibili al territorio regionale, dal nostro punto di vista, avrebbe dovuto rimanere in Veneto. La trattativa che ha condotto il ministro Stefani con i singoli governatori e con i singoli ministeri per il trasferimento di competenze, prima di tutto, e di risorse è stata molto complicata. Ma senti una cosa, adesso veniamo ad oggi, con questo nuovo governo ce la dimentichiamo l'autonomia? Assolutamente no, da lunedì noi ricominceremo a lavorare in un'altra veste, quella di deputati di opposizione, e chiaramente certo. faremo squadra con il centrodestra finalmente compatto. Penso che questo sia un risultato positivo di questa crisi. Minoranza, ma abbiamo strumenti come interrogazioni, mozioni e faremo ancora pressione. Io credo che sia una partita senza futuro. Bisogna essere chiari con la gente. Anche perché il nuovo ministro, ma l'aveva detto anche Salvini, scusa, la partita dell'autonomia, il nuovo ministro Boccia, ma l'aveva detto anche Salvini, per la verità, aveva detto che se è il caso bisognerebbe dare l'autonomia a tutti. Che vuol dire autonomia per nessuno. Si chiama autonomia differenziata, e se è differenziata vuol dire che non può essere per tutti, può essere soltanto per quei soggetti, per quelle realtà regionali che ne hanno i requisiti, i presupposti, le condizioni, le energie, i mezzi. Non per tutti. Quelle regioni che vengono maltrattate producono molto, e quindi prendono poco. Una realtà che bisogna dirlo ai veneti. Certo. La partita è stata giocata malissimo, perché si è detto che era storico, dopo un anno si è fatto i festeggiamenti, dopo un anno è persa perché non si è giocato sui tempi, e Salvini, con tutto il rispetto per l'intelligenza politica che quest'uomo ha dimostrato per portare un partito dal 4 al 17 e dal 17 al 34, sicuramente intuizione, magari ha abbandonato i vestiti verdi, ha cambiato, ma problema suo. A me interessa per l'autonomia. L'ha giocata malissimo, perché i 5 Stelle, dopo il risultato delle europee di maggio, li aveva, come si dice, in pugno. Poteva chiedergli qualsiasi cosa. E quindi avrebbe dovuto rimanere là e dettargli le regole, dettargli esattamente quello che chiedeva. Cioè, entro fine settembre le 23 materie al Veneto vanno date, punto. Entro il 30 di ottobre va fatto la flat tax con queste condizioni. Ha sbagliato, ha fatto bene, probabilmente. Come dicevo prima, e qua grazie a Dio ha sbagliato. Una lancia in suo favore. È evidente che nessuno pensava, nessuno, neanche di noi credo, tantomeno lui pensava che potesse realizzare questo matrimonio, che è un matrimonio innaturale, che non durerà. Vedremo. E intanto l'autonomia ce la prendiamo, professore. Vedremo. Io posso capire che i non addetti ai lavori, come tanti di noi, potessero non immaginare di un accordo PD e 5 Stelle, ma io vi assicuro, nella mia pur breve esperienza, che ho visto mutare le condizioni da dopo le europee a giugno, a luglio, proprio della mimica anche facciale, della tranquillità dei singoli deputati. Allora, se dopo le europee c'era il terrore negli occhi dei 5 Stelle che avrebbe consentito alla Lega sicuramente di chiedere ciò che voleva e di vederselo riconosciuto, bravo, e il terrore del PD che la Lega volesse capitalizzare, anche perché c'erano i tempi per fare la manovra e per andare a votare, questa condizione di terrore è via via scemata. È via via scemata perché, e io l'ho detto anche ai commentatori di Repubblica, ai quirinalisti di Repubblica, io ho detto: guardate che secondo me sono mutate le condizioni generali all'interno del Parlamento. Qui, detta proprio papale, 5 Stelle e PD sono troppo tranquilli per essere nella condizione di quelli minacciati ogni giorno da Salvini, che oggettivamente ha giocato un po' col gatto col topo per tutto il periodo, probabilmente, errore suo, ha frequentato solo il suo ambiente, si è fidato solo delle sue persone, si è veramente rapportato poco con gli altri, anzi niente nemmeno con gli altri, tant'è che era in una sorta di ubriacatura, non da mojito, ma da consenso, che è la stessa cosa che è capitata a Renzi quando era al 40%. E quindi vedi la realtà con una lente assolutamente distorta, ti fa vedere la realtà in una lente distorta, quindi era convinto di poter fare così. Se poi è vero come è vero, che ha detto a Zingaretti: se io stacco la spina voi mi mandate a votare,
convinto come era che Zingaretti volesse cambiare tutta la sua pattuglia di parlamentari, perché sappiamo benissimo che quelli che sono in aula sono tutti renziani, la maggior parte, e quelli che sono fuori sono tutti zingarettiani, come può un politico navigato, furbo come lui, che fa politica dal 1993, partendo dai proletari padani, giusto così lo inquadriamo, anche perché sennò sembra che sia un fascistello, ma è parte dei proletari padani, a Leoncavallo, come abbia fatto lui a credere a quello che gli diceva Zingaretti, per me questo è un mistero. Cioè io vado dal mio peggior nemico, al mio grandissimo competitor, e gli chiedo rassicurazioni sul fatto che se io faccio una cosa lui ne fa un'altra. È evidente che per quanto Zingaretti possa essere bramoso di cambiare i deputati, tra far fuori Renzi e far fuori Salvini sceglierà di far fuori Salvini. Ma mi sembra una roba talmente naturale. Dopodiché che in questo paese ci sia un arbitro, che è il Presidente della Repubblica, che tanto arbitro non è, perché elaboro, scusami, non dire così, scusami, ma mi permetto di fare una considerazione politica e logica. Un arbitro che viene eletto da una squadra, da determinati partiti, non è imparziale, non lo sarà mai, perché come io mettessi, non cito la Juventus perché sarebbe troppo facile, ad arbitrare Milan, Inter, Galliani, è evidente che non potrà essere un super partes, ma dovrà essere chiaramente uno leggermente spostato verso una parte politica. Ma dimmi dove ha sbagliato allora, scusa. Dimmi dove ha sbagliato. Scusami, se è vero come è vero che la Costituzione dice che si va a votare ogni 5 anni, è altrettanto vero che la Costituzione dice che la sovranità appartiene al popolo. Che la esercita nei limiti imposti dalla Costituzione. Allora vedi, io non prenderei i sondaggi quale metro per andare a votare o meno, ma prenderei tutte le elezioni di questi ultimi 14 mesi e mi renderei conto che c'è una differenza tra la rappresentatività del Parlamento e la rappresentatività che c'è fuori dal Parlamento. È evidente che in questo momento il popolo è maggioritariamente di centrodestra e quindi andava data al popolo di nuovo la possibilità di sciogliere questa casa. È evidente che chi è lì e l'alternativa è il dimezzamento della loro percentuale, quindi il numero di deputati, il dimezzamento delle proprie risorse, che ha possibilità entro il 2020 di nominare 400 posizioni, tra cui Ene. È evidente che questa, io non sono convinto che questo sia il partito della poltrona, questo è il partito del potere. Questi sono due. Se posso obiettare rapidamente su quest'ultima questione posta dall'amico. Allora, oggi è uscito il sondaggio di Tecne. Complimenti. Sondaggio berlusconiano di Tecne, che ci spiegherà che non del Partito Democratico. Allora, la Lega è al 30,7%. Ma certo. Il Partito Democratico al 24,4%, il Movimento 5 Stelle al 21,7%. Insomma, se facciamo un po' di somme, PD e Movimento 5 Stelle, i partiti di governo e l'EU, hanno il 45, il 46, quasi il 48%. Ho premesso che non sono i sondaggi, ma le elezioni, i sondaggi. Se Matteo, se oggi andassimo al voto, la Lega tornerebbe al 38, perché la vittoria di andare al voto è la vittoria di Meloni, è la vittoria di Meloni e Salvini. Possiamo parlare di un gioco sporco invece che io vedo all'orizzonte, che è la cosa che mi interessa, giusto il dibattito ed è anche interessante. Il gioco sporco è quello che leggiamo anche oggi sui giornali. Qual è? Che per irretire, fermare definitivamente un consenso che Salvini stava raccogliendo, si sta pensando, e questa è la ragione dell'accordo e il gioco sporco, di modificare anche la legge elettorale, oltre che quella. E modificare la legge elettorale per ingabbiare un avversario non è una cosa corretta. No, certo. Qui attualmente c'è una legge del maggioritario, quindi c'è un premio di maggioranza, è un proporzionale con un premio rilevante di maggioranza, si vuole togliere il premio di maggioranza in modo tale che ci si avvicini, scusa un secondo solo che esprimo il concetto, si avvicini più al proporzionale, così il Salvini di turno, ma poteva essere anche il Renzi che ci ha preceduto, non potrà mai capitalizzare e quindi avremo sempre la necessità che a Roma vi sia una trattativa costante su tutto, perché il potere, come diceva lui, ha usato l'espressione corretta, non lascia il potere anche alla burocrazia, il potere sono le elite
Il potere è quello che vuole questa Europa, non quella che vogliono i cittadini. Non si lascerà mai sopraffare né da un 5 Stelle nuovo, né dal Salvini che va al 38%, né da un altro Renzi che dovesse essere riedito, perché il potere difende il suo status quo. Questa è la realtà. Quindi l'autonomia, visto che siamo in una emittente che ha una rilevanza sul territorio importantissima, l'autonomia del Veneto ce la sogniamo. Ecco perché non ha senso, ma noi l'avevamo detto, ci sono anche, non ha senso che parliamo più di queste cose. È inutile che ci facciamo prendere in giro come veneti. Bisogna dirci la realtà. A Roma non cambia nulla, non verrà nulla. Bisogna che prendiamo scelte diverse. Bisogna che Zaia ascolti, venga, come dicevamo noi di Indipendenza Veneta, Partito di Veneti, andare in piazza assieme, uniti, trasversalmente, tutti veneti come veneti. È un fatto territoriale ormai. E quindi l'autonomia non si può fare, bisognerà agire per l'autodeterminazione, diciamo, collegandoci, chiedo scusa, ad altri popoli europei che stanno facendo lo stesso percorso. Io mi sento più vicino agli scozzesi che vogliono l'Europa dei popoli, tant'è vero che sono contrapposti a Londra, la Scozia. Il Veneto con la Scozia ha molte cose in comune, il Veneto con la Catalogna ha molte cose in comune. Perché non si parla di questo anche a me del discorso sul governo di Roma? Ho parlato perché mi piace ed è una cosa che mi appassiona, ma mi interessa anche niente alla fine. Ai veneti cosa diciamo stasera che ci ascoltano, alle persone che seguono? Bisogna dare un'alternativa. L'alternativa è prendere decisioni su questo territorio. Le manifestazioni vanno fatte qua, gli accordi politici vanno fatti qua, e a Roma dobbiamo fregarcele, lasciarla fuori. Sì. Chiedo scusa se ho preso spazio, ma andrei anche oltre, perché la cosa mi infiamma. Allora, scusi, posso obiettare una cosa sulla brevemente, sulla dobbiamo andare rapidamente, in 30 secondi. Allora, la questione della legge elettorale è fondamentale, perché passerà prestissimo in terza lettura l'abbassamento da 630 a 400 dei deputati e senatori, no? Allora, la legge elettorale, quella vecchia, era tarata su quei numeri, dei 630 a 315. Bisognerà per forza ridurre, ma certo, perché altrimenti un partito col 30% può prendere la maggioranza. Questa legge elettorale abbiate pazienza, ci fermiamo un attimo per la pubblicità. Andiamo un attimo in pubblicità, dopo rientriamo subito. Un attimo solo. Con lo sbarramento al 5%. Andiamo.